Musica Oh, Iberto! No, guarda, dove stai? Sto bene, tutto a posto Che fai di bello? Un po' come ci vediamo No, guarda, gioco a poker Gioco a poker e studio la logica Perché la applico a poker Bello Cos'è questa storia della logica? Ma la logica è una cosa importantissima, Marco Ti faccio un esempio per spiegare Tu c'hai un acquario a casa? Sì, ho un acquario Quindi ti piacciono gli animali Esatto Quindi ti piace la natura Giusto Di conseguenza ti piacciono le donne È vero, è così Questa è la logica E io la applico a poker Quindi a casa mi studio la logica Fantastico Bellissimo questo lavoro Devo impararlo anch'io Devo impararlo anch'io Ciao Alberto, stavi bene Ciao Marco, a presto Ciao Ciao Marco, come stai? Una vita che non ti vedo Ciao Gianco Come stai? Ecco, ma io bene L'hai tutto a posto Sì sì, bene bene anch'io Ho visto Alberto Pria Musini Sì, a dire la verità L'ho visto anch'io Mi sembrava un po' Tutto parlava da solo Tutto preso Perché adesso è preso dalla logica La logica? Sì sì Cos'è la logica? La logica Ti faccio un esempio sulla logica Allora io ho capito perfettamente Spiegami Spiegami Cioè tu ce l'hai un acquario? Non ho mai avuto un acquario Beh, allora sei un finocchio Non ho mai avuto un po'